Cari amici, ben trovati. In questo nuovo video vi mostro il funzionamento del nostro sensore XOS, un sensore di cadenza o velocità. Perché può funzionare o come sensore di cadenza o come sensore di velocità, ma non contemporaneamente come sensore di cadenza e velocità. Perché? Perché se funziona come sensore di cadenza lo dobbiamo mettere sulla pedivella, come in questo caso. Se lo vogliamo far funzionare come sensore di velocità dobbiamo spostarlo e dobbiamo metterlo qui sul perno della ruota. Abbiamo scelto questa modalità. Bene, a questo punto lo abbiamo collegato attraverso un gommino sul quale è adagiato, che qui non si vede molto bene, ma è sotto il sensore, a contatto con la pedivella, e questo elastico che serve per mantenerlo fermo, e in effetti rimane molto ben fermo e stabile. Chiaramente lo dovete posizionare in maniera tale che non vada a toccare la parte della scocca della bicicletta, ma che la vada in qualche modo a sfiorare, lasciando qualche millimetro di sguazzo, tra virgolette. A questo punto, una volta che lo avete messo qui sulla pedivella, lo andremo a collegare. Il collegamento, che può essere fatto o su un dispositivo ad esempio Edge della Garmin, o come in questo caso su uno smartwatch sempre della Garmin, o qualsiasi altro dispositivo compatibile, avviene in due modalità: o attraverso il protocollo Bluetooth oppure attraverso il protocollo ANT. In questo caso, come possiamo vedere, è collegato attraverso la modalità ANT, perché non è presente il simbolo Bluetooth, e il collegamento avviene in automatico, cioè non dobbiamo premere esattamente nulla. Una volta che lo abbiamo impostato sul dispositivo, cioè sul nostro smartwatch, ovvero abbiamo fatto il primo collegamento, una volta fatto il primo collegamento, dopo farà tutto in automatico. Basta che muoviamo il pedale, facciamo un giro e immediatamente si collega il sensore di cadenza. Come possiamo vedere qui nel display abbiamo due simboletti che sono due simboletti che sono il simbolo del cuore, che indica l'heart rate, in questo caso lampeggia perché non sta rilevando nulla, non essendo a contatto col polso. Il sensore centrale, che ha il simbolo del tachimetro, rappresenta il sensore di velocità, che però essendo collegato in modalità cadenza non rileva nulla. E poi quello a destra invece è il sensore appunto di cadenza, che ha il simbolo delle due pedivelle con l'ingranaggio. Tutti e tre lampeggiano perché tutti e tre non sono in questo momento attivi. Ma nel momento in cui diamo una pedalata, ecco qua, che succede? Che immediatamente rimane fermo il simbolo della pedivella, delle due pedivelle con l'ingranaggio, perché significa che è stato collegato il sensore di cadenza. Quindi c'è il pairing tra l'orologio e il sensore di cadenza. A questo punto che cosa dobbiamo fare? Abbiamo un attimo l'attività di prova, di test, e vediamo, muovendo i pedali, il valore della cadenza che dovrebbe variare dopo qualche secondo. Tipicamente 3-4 secondi sono il tempo necessario per far comparire il valore della cadenza. Poi se mi fermo naturalmente va a 0, se accelero aumenta. Adesso mi fermo, dovrebbe andare a 0, ecco qua. Se invece riparto adesso, dopo qualche secondo, dovrebbe ricomparire il valore della cadenza. Eccolo qua, mi fermo di nuovo e tra un po' va a 0. Ci vuole qualche secondo naturalmente perché il collegamento non è proprio in real time, però ho notato adesso ad esempio che i valori salgono di molto, poi scendono, cioè c'è un ritardo di 4-5 secondi tra quello che avviene qui sulla pedivella e quello che viene visualizzato sull'orologio, perché naturalmente il segnale non viene trasmesso in continuo, ma c'è un tempo di trasmissione. Adesso non so effettivamente qual è il tempo di campionamento con cui viene inviato il segnale, però c'è anche il tempo che è necessario per la visualizzazione, quindi per prendere il segnale e visualizzarlo. Bene, questo è quanto. Il sensore funziona. Adesso non so dirvi quanto sia affidabile o meno, perché ci vorrebbe una comparazione con un altro sensore, magari della Garmin, per vedere effettivamente se i valori si attestano più o meno sullo stesso livello, oppure se ci sono variazioni più importanti. Bene, questo primo esperimento è concluso, era solo per farvi vedere il funzionamento di questo sensore della XOS, 11 euro su AliExpress, ed effettivamente funziona. Quanto funzioni bene, questo non possiamo dirvelo, perché non abbiamo un dispositivo affidabile, tra virgolette, per fare la comparazione e l'analisi comparata. Ci vediamo al prossimo video.